10 5 4 3 2 1 2 80 tornante destro e ritardo di 80 la casa sinistra 4 veloce viene l'ascia 70 sinistri sinistra 5 viene lunga 100 sfiora ritardo di 60 aggancia destra 3 occhio molto stretta ritardo di 60 aggancia tra 3 occhio molto stretta e sfiora la sinistra 5 viene l'ascia 80 sinistra 4 lunghezza 60 quasi piena 80 tornante sinistra in vita 70 destra 4 piena lascia fidati e destra 3 veloce secca forza in piena 70 tornante destra in vita 60 sinistra 3 lascia 60 peri tornante sinistra pulito peri 60 tornante sinistra pulito per tornante destro per sinistra 5 lascia 80 sinistra 3 vai doppia occhio la seconda per destra 3 gira 80 per 3 gira poi 80 destra 3 occhio 60 sinistra 2 secca 2 secca 60 destra 4 piena secca e sinistra 6 e destra 6 lascia 70 gancia tornante destro pulito e no sinistra 2 pulito gira no per destra 4 piena 80 sinistra 3 vai 80 sinistra 4 piena e destra 6 lascia 70 destra 5 piena lunga lascia 70 destra 4 secca lascia 50 ritardo a volto l'inversione destra stretta e sfiora sinistra 3 veloce lunghetta 70 e destra 3 veloce secca 60 3 veloce forse piena 70 sinistra 4 piena per destra 5 lascia 70 destra 5 forse piena 80 destra 5 secca piena 100 addosso no destra 3 vai no 3 vai no e sinistra 6 100 sinistra 4 fidati e lascia 70 sinistra 6 80 sinistra 4 velocissima forse piena lascia 80 sinistra sinistra 3 vai rail 100 attenzione che prima ho fatto brutto schermo nel tra 5 lunghezza 70 per sfiora sinistra 4 occhio subito gas 100 100 visti sacrifica molto dentro a 1 molto sporca occhio staccata ricordi di cambiare le golle usate finitissime e 4 70 sinistra 3 vai e destra 4 e sinistra 5 piena lunghezza 100 per attenzione destra 2 occhio staccata occhio staccata sulla destra 2 e destra 4 per sinistra 3 veloce secca subito gaffe 80 sinistra 4 80 pizzica poi la sinistra 4 secca piena pizzica poi la 4 secca piena 100 destra 3 vai secca per sinistra 4 piena e gini corda per conti di corda 60 destra 3 vai scosso 50 destra 3 veloce 3 veloce e sfiora sinistra 4 piena 70 sfiora sinistra 4 20 destra 1 100 rosso 60 sinistra 6 e poi 70 no sinistra 2 60 6 70 no 2 80 infila destra 4 piena per sinistra 5 destra 7 4 piena per 5 destra 7 70 sinistra 7 lunghezza 70 per no destra 3 e poi vai subito gas 6 signora giallo 5 piena 80 no destra 4 no 4 per sinistra 4 piena no destra 4 per quanto piena destra 6 lascia 70 6 lascia 70 destra 3 vai 3 vai laggiù e sinistra 4 poi 3 vai e 4 lunghezza 80 per no destra 3 vai secca lascia no poi 3 vai secca lascia forse piena e destra 4 per sinistra 4 gira un po' è piena e per la gancia 3 veloce e sinistra 4 per destra 3 veloce e sinistra 4 che è un po' lunga 80 occhio staccato 3 occhio staccato destra 3 80 no destra 3 occhio stretta e sinistra 2 e no destra 3 secca lascia 2 e no destra 3 secca lascia 70 sta in mezzo in ritardo di 80 la sinistra 3 che ha i molloni e occhio stretta e destra 4 piena diventa 5 e 6 cartello 80 sinistra 4 secca occhio lascia 60 sinistra 4 piena questa secca occhio lascia quella 4 piena per destra 5 piena lunghezza 70 lascia 70 destra 5 e sinistra 3 occhio dopo 5 sinistra 3 occhio dopo e destra 4 piena 70 vai dritto sinistra 8 80 sinistra 6 piena 200 stai destra scimando prima e sinistra 4 per ritardo di 70 la destra 4 occhio scivola ritardo di 70 la 4 che occhio scivola per imposto sinistra 5 sali per destra 4 veloce e sinistra 3 veloce lunghezza 70 sacrifica dopo per no destra 3 vai per no 3 vai 70 sinistra 5 secca 70 in fila la sinistra 4 velocissima piena e no destra 5 piena sudosso doppia fila di 130 sinistra 5 destra 5 per sinistra 5 e pizzica la destra 5 occhio e sinistra 6 100 destri si vora sinistra 5 velocissima fila di piena 80 sinistra 4 per pittica destro 3 vai lascia secca 60 no 4 no 4 e sinistra 5 piena lunghezza 100 diventa 4 infilala per destra 4 occhio per 4 occhio 60 sfiora sinistra 3 60 destra 3 vai per sinistra 5 e dosso dritto e destra 6 lascia 60 pizzica la destra 4 secca per sfiora sinistra 3 vai per sfiora 3 la gancia a destra 3 la gancia a 300 si vora prima la sinistra 7 e destra 4 occhio e 60 destra 3 secca 3 secca 70 no 2 no sinistra 2 e destra 4 piena bravo 80 si vora la sinistra 3 veloce 70 destra 3 si vora 3 veloce 73 80 80 sinistri per no destra 4 secca 80 sinistra 6 80 pizzica la sinistra 5 occhio 80 sinistra 6 80 visti tornante sinistra leva no e no buco tornante destra non leva occhio 70 destra 5 piena 130 sinistra 4 e no tornante destro leva 60 tornante sinistra leva 100 sinistra 4 occhio per destra 5 piena 70 sinistri 5 per destra si tutta conto adesso leva guarda adesso leva 70 tornante sinistra leva 80 destra 5 piena fine basta grandi bravissimo grazie Elvis grazie D'Ambra grazie Michele e coppetaglio 100 si bravo bravo e coppetaglia bye bal